Ciao lettrici e lettori, io sono Michela e questo è un nuovo video. Oggi finalmente vi porto un video di unboxing, diciamo così, in realtà no, nel senso che vi farò vedere i libri che mi sono arrivati, ma non li unboxo perché non potevo aspettare, sono già tutti spacchettati. Ad ogni modo è arrivato finalmente il corriere, quindi ho qualcosa di nuovo da farvi vedere. Premetto che prima che passasse la legge sull'editoria, quindi praticamente a marzo, ho fatto un po' di acquisti di libri, ovviamente, e niente, mi è arrivato un piccolo pacchettino Amazon con 2 libri che avevo ordinato appunto a marzo, ma che sarebbero usciti a maggio, non dovevano già uscire prima, ma insomma poi con la pandemia e quant'altro sono usciti a maggio. E poi mi è arrivato il pacchettino di un'autrice, amica ovviamente, che voi in realtà conoscete già perché sul canale c'è una sua intervista. Ad ogni modo andiamo subito al dunque, perché sono 3 cose, ma 3 cose una più bella dell'altra, quindi io già so che questo video durerà l'infinito. Il primo libro che vi mostro era un libro che aspettavo non tanto ma tantissimo, tanto ormai lo sapete che un video sì e l'altro pure io parlo della Bardugo, e anche oggi parleremo della Bardugo. Ad ogni modo è La nona casa. Niente, è splendido, io già lo so, sulla fiducia. La Bardugo è una delle mie autrici preferite, io la adoro immensamente per il suo modo di raccontare i personaggi. Non vedevo l'ora di leggere questo e quindi mi è appena arrivato e penso lo comincerò subito, prima di subito, spero proprio di sì, anche se in realtà ho già altri 2 libri cominciati che sono a metà, ma ad ogni modo io lo so che poi alla fine abbandono tutto per la Bardugo, perché è il mio grande amore letterario. È un libro della Bardugo che non appartiene al Grishaverse, che è questo universo fantasy creato appunto dalla Bardugo, ma qui abbiamo un libro completamente diverso. Non so molto della storia perché preferisco leggermela senza essermi fatta spoiler. Vi posso dire che è ambientato in un college, è una storia che dovrebbe essere un thriller. In realtà ovviamente non lo so bene. La leggerò, ve ne farò una recensione, io già so che l'amerò, deve essere per forza così, anche perché ha avuto recensioni fantastiche e poi era Bardugo, per cui per me va bene anche che mi scriva la lista della spesa. Anzi, ne approfitto per fare un appello ai Mondadori: portateci tutto, vi prego, della Bardugo. Questa è un'edizione Mondadori ed è bellissima, è veramente bella. Sono contenta che la Mondadori ci sta portando, anche questo lo dico, un video sì, l'altro pure, ci sta portando delle bellissime edizioni e sono molto soddisfatta. Questo libro è al costo di 19,90 €, ve lo faccio vedere velocemente perché è veramente bello. Questa è la cover, ha una sovracoperta che si toglie così, sotto guardate quanto è bello, e poi all'interno abbiamo questo serpente, questa vipera, adesso io non sono esperta di serpenti, da questo lato, che finisce da quest'altra parte. All'interno abbiamo anche una mappa. Io non ho aspettative alte per questo libro, no? Altissime, ma già lo so che mi piacerà. Comunque sicuramente vi porterò la video recensione di questo libro, sicuramente. Spero di riuscire a portarlo presto, non lo so, vedremo. E questo era il primo. Altra cosa che mi è arrivata insieme a questo, che c'era nel pacco insieme a questo, è un'altra meraviglia, che è questa splendida cosa qui, La Bella e la Bestia. Nella favola di Villeneuve, io ho a casa altre edizioni, però sono tutte con la versione di Beaumont. Questa è quella di Villeneuve, cioè quella precedente della favola. Mi pare che questa favola è stata scritta intorno al 1600, credo, ma potrei anche sbagliarmi. Comunque anche di questa vi porterò poi una recensione e ve lo farò sapere meglio. Ad ogni modo questa è la prima versione della favola, molto diversa da quella che noi conosciamo e a cui siamo abituati e che io cercavo da tempo. Quando ho saputo che l'Ippocampo pubblicava questa edizione meravigliosa del libro, e niente, ho aspettato che uscisse questo, anche perché ragazzi è una cosa veramente meravigliosa. Questa è la cover, la costa, il retro, ma soprattutto dentro è una versione veramente da collezione questo libro, ed è ogni pagina una meraviglia. Guardate che meraviglia. Guardate l'indice della divisione dei capitoli, già che bello. Poi ci sono delle pagine interattive in questo volume, che devo dire è anche molto ben presentato, perché ha delle pagine protettive, ha dei fogli protettivi per le pagine interattive, e le pagine interattive sono una più bella delle altre. Qui per esempio abbiamo la mappa, qui abbiamo il guardaroba di Belle, dove possiamo andare a cambiare
ogni volta vestito, insomma sono una più bella delle altre, e è un volume molto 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 curato, sono poco più di 200 pagine, quindi insomma anche un bel volume corposo per essere una favola, una più bella delle altre, con le illustrazioni di Mina Lima, e niente, è veramente un volume meraviglioso, veramente bello, ma proprio per la cura dei dettagli. Guardate per esempio qui la rosa incisa sulla cover. Bello, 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 bello. È uscito a costo di 28 euro, ma secondo me li merita tutti dal primo all'ultimo, soprattutto proprio per le pagine interattive che sono veramente una più bella delle altre. In questo stesso formato sono usciti anche lì altri libri: Il giardino segreto, Pinocchio, Il libro della giungla, Alice nel paese delle meraviglie, dovrebbe uscire anche Peter Pan. Sono sicuramente uno più bello degli altri, però io La Bella e la Bestia lo dovevo avere, anche perché, ripeto, questa è la versione di Villeneuve che cercavo tantissimo da anni e che non ero mai riuscita a trovare in italiano, quindi la desideravo tanto. La Ippocampo me l'ha fatta in questa versione che è veramente non bella di più. È probabilmente uno dei libri più belli che ho esteticamente, senza se senza ma. Veramente veramente bello. Se volete farvi un regalo, uno dei libri di questa collana io ve lo consiglio, perché sono favole, ma in realtà sono talmente belle che sono appunto da collezione. Mi è arrivato un pacchetto da un'autrice, autrice di fumetti di graphic novel, che è in realtà un'amica, che è Francesca Da Sacco. Voi l'avete già vista sul canale perché ne ho fatto un'intervista, comunque cerco di mettervela qua da qualche parte, e comunque la trovate poi nell'info box. Francesca è in realtà un'illustratrice di libri per bambini, che però scrive storie molto impegnate per adulti tramite il collettivo O, che per me rimarrà sempre il collettivo AUE, sappiatelo, però si legge il collettivo O. Ha appena sfornato la sua ultima fatica, che è questa qui, Dreams. Io in realtà avevo già letto qualcosa di questa storia perché ho fatto da beta reader quando sono andata a trovarla, e avevo amato tantissimo le sue storie. A questo in realtà in versione cartacea a me è appena arrivato, lo devo ancora leggere, anche se nel giro di mezz'ora l'ha già letto mia madre, perché appena visto il pacchetto se l'è letto ed è entusiasta, e mia madre non ama le graphic novel, non ama i fumetti, invece era entusiasta di questo libro, quindi promette non bene, benissimo. Comunque andiamo a vedere. Questa è la cover e questa è la spina e questo è il retro. Il retro, io devo dire, questo disegno della balena lo adoro. Vediamolo anche all'interno. Questi sono i disegni di Francesca, lei è autrice appunto sia delle storie che dei disegni. Ecco qui. Francesca realizza storie molto psicologicamente impegnate, molto profonde, che lasciano riflettere il lettore, e in questo caso lo fa parlando appunto di sogni. Anche di questo farò un video dedicato. Vi posso solo dire intanto che è una raccolta di storie brevi, e racchiuse appunto in questo volume, che hanno un tema comune. Comunque anche di questo, come degli altri libri, vi metto il link giù nell'info box se siete curiosi di andarveli a vedere. Quindi niente, non mi resta che buttarmi nella lettura, e sono contenta che finalmente sia arrivato. Raccontatemi sotto con un bel messaggio cosa state leggendo voi in questo periodo, se questi libri vi incuriosiscono, se li avete letti, che cosa ne pensate, che cosa state leggendo, e soprattutto se quello che state leggendo vi piace. Fatemelo sapere con un commentino sotto, così insomma ci scambiamo qualche parere di lettura. Nel frattempo vi ricordo di iscrivervi al canale, intanto vi auguro buona lettura a voi, buona lettura a me, e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!